Giedrich, dopo Rochester non sapevo se saresti tornato. Ho scelto di schierarmi. Preferirei sposare un orso che vedere la mia terra in mano ad Alfred. Guthrum calpesterà le ambizioni di Alfred come fossero erbacce. La mercia potrà crescere ancora. Chissà, forse un giorno sarò il re di tutta l'Inghilterra. Re Giedrich, l'ubriacone. Brinderemo a te. Voi piscialletto sassoni, eccovi un vero guerriero. Vili, quali storie stai raccontando a questi ragazzi sassoni? Non farmi pentire di averti voluto, Jarl. Eivor, sai bene che mi porterò i segreti della tua infanzia sulla pira. Bene, non sia mai che qualcosa possa accaderti in questa battaglia. Ah, quali spacciate insolenze tra voi due. Ridete in faccia al pericolo, in barba alla signora morte. Oggi renderò fieri mia madre e il mio lord, Eivor. So di non essere stato il migliore dei figli. È bello vedervi allegri. Fatevi valere, amici miei, e banchetteremo insieme nella vittoria. Voi teneri giovanotti inglesi vi siete fatti accompagnare dalla mamma? Mia madre vale 10 dei tuoi uomini. Il Sefter, è bello vederti qui. Avevi la mia parola. Inoltre, la fede di Alfred è rigida e lui non ama i pagani. Sei cambiato da quando eri un fanatico del tuo dio. Ne sono felice. Lo ero sempre stato, ma la mia fede era come un velo. E tu mi hai aiutato a sollevarlo. E oggi imparerai ancora. Vedrai come combattono i Norreni. Certo, non vedo l'ora di ammirarli. Mia madre vale 10 dei tuoi uomini. Non ne dubbia. Dobbiamo... Eccoti qui, Corvo. Liufvila, vecchia mia. E vedo che hai convinto tuo marito a trascinarsi a sud. Non potevo lasciare tutta la gloria a lei. Liufina non faceva che vantarsi delle sue gesta nel Satex. Ha conquistato il forte da sola, mentre noi indugiavamo bevendo idromele. Avresti dovuto vederla. Sono qui per assicurarmi che l'entusiasmo di mia moglie per la battaglia non la faccia ammazzare. Tu credi che una donna come me abbia bisogno di un guardiano, Eivor? Ma lo avrai, questo è certo. Dobbiamo molto a Eivor, amore. Ne ho viste di belle donne sassoni sgobbare al focolare, mentre voi... Vinir, resta allegro. Un cuore sereno allieta i suoi compagni. Bah, Eivor! Chi non sarebbe lieto di combattere al tuo fianco? E come ti senti a dover portare sofferenza ai sassoni nel loro giorno sacro? L'idea mi rattrista. Ho appreso alcuni insegnamenti di Cristo Signore. Lui predica la pace, i nostri dei ammirano la guerra. Che oggi ci ammirino, dunque. Ci restano molte battaglie prima della fine. E io le affronterò al tuo fianco, con l'ascia pronta e il cuore saldo. Non ne dubito. Ne ho viste di belle donne sassoni sgobbare al focolare, mentre voi poi contadini ve lo menate nei campi. Torneremo al nostro paese. Ah, tu saresti il benvenuto a Colchester, Vili. Deorlaf, accorre di nuovo in mio aiuto. Sono qui, ma non ne sono felice, Eivor. Questa è una festa cristiana, e le persone di qui non sono soldati. Io vengo solo per Alfred. La tua ambizione ucciderà degli innocenti. Ora sono tuo alleato, ma in futuro non lo sarò della mercia. Ho molto di cui pentirmi. Se non dovrò perdere la tua amicizia, ti libererò dal giuramento. Tu saresti il benvenuto a Colchester, Vili. Meglio tu di quei temi dispettici che ci tocca sopportare. Eivor, è un piacere vederti. Erke, Stu, mi avevate già ripagato a dovere, eppure siete qui. Lunden è più tranquilla e Stow ha sentito il richiamo della coscienza. Non potevo deluderti, Eivor. Non sarebbe degno di un uomo d'onore. Così, eccomi qui, con qualche riserva. E tu, brother? Anche il tuo arrivo mi sorprende. Mi sono assicurato che mio fratello giungesse nel Valhalla con onore. Il dolore è scomparso, ma ora sono furioso! Ah, tu saresti il benvenuto a Colchester, Vili. Meglio tu di quei Thane bisbetici che ci tocca sopportare. Eivor, sei sano e salvo? Sono venuti da tutta l'Inghilterra.
Non avrei mai creduto, Eivor, che avreste unito Sassoni e Norreni sotto il tuo nero vessillo piumato. Temono la tirannia del re elfo. Li schiaccerebbe sotto il suo dominio e li soffocherebbe con il credo in Dio. Quindi qual è il piano, Eivor? Quando è la loro festa? Tra poche notti, ma i festeggiamenti sono già iniziati. Dobbiamo attaccare ora. Non è saggio. I soldati pattugliano il villaggio. Che sia la notte della festa, col favore dell'oscurità. Colpiremo in quel momento. Ubba non sarà morto invano. Attendiamo le tue istruzioni, Eivor. Studiamo la nostra strategia. Ma in ogni caso, Alfred è mio. Non ci aspettano. Non incontreremo resistenza lungo il percorso. Arriveremo silenziosi dai campi. Quando ci vedranno sarà già troppo tardi. I tuoi giovani sassoni presidieranno l'ovest. Sono ancora troppo teneri per affrontare la battaglia. I miei ricognitori hanno avvistato dei nobili che sono già arrivati per la festa. Bene. Se catturiamo i Thain, non ci ostacoleranno quando affronterò Alfred. E potremo convincerli ad appoggiare un nuovo re del Wessex. Penserò io, Highlord. Prendi Deorlaf e Tefter con te. Potranno esserti utili per convincere i Thain. Brother, prendi Erk e Stow e conquista la guarnigione. Non permettete a nessun soldato di entrare nel villaggio. Bene, Eivor. Sappiamo tutti cosa fare. Che le loro spade tremino davanti a noi. Oggi, l'ultima resistenza del Wessex crollerà! Sì, ti seguo, Eivor. Anche io. Siate lupi feroci e corvi spietati! Siate saldi, forti e incrollabili! E insieme, vinceremo questa battaglia! E ricordate, Alfred è mio! Soma, con me! Tutti gli altri si dirigano al villaggio! Avanzate! Fate attenzione alle guardie sparse! Andate al villaggio e attendete il segnale! Staniamo il topo dalla casa del suo dio! Pensavi che il mio re ti avrebbe dimenticato, Eivor? Quando la tua lama è sporca del sangue di Werham. Fatti da parte, Godwin. Io vengo per Alfred. Alfred è partito. E questa buona festa cristiana è una coppa di miele per attirare le vespe. Lui dov'è? A chiamare a sé gli alleati. Coloro che vogliono il Wessex sotto un unico dio. Non conquisterete l'Inghilterra con una banda di stupidi pagani senza dio. Ma io almeno non li lascerò qui a morire fuggendo come un sorcio tra i campi! Non puoi comprendere il mio incondizionato senso di lealtà. Il suo progetto per il mondo vale ben più della mia vita. Allora canta le tue litanie. Vieni, corvo! Fa del tuo peggio! Ti credi un grande guerriero? Ma anch'io so graffiare.
Tu sei solo la clan! Per mano mia. Non mi piegherò mai ad Alfred. Sei sconfitto, Goodwin. Sconfitto? No, non credo. Io muoio, ma il mio re vivrà. Alfred ti ha usato, idiota. Lo ha fatto per ostacolarmi. E per cosa? Rimanderà solo l'inevitabile. Uccidimi allora! Non cambia nulla! Perché tu sei qui, stanco e ansimante, lontano dal mio re, lontano dal suo trono. Quest'isola non sarà mai la tua casa, Eivor. Non la sottometterai con la violenza, né la conquisterai con la spavalderia. Noi sassoni rimarremo sempre saldi. Spalla a spalla contro razziatori e tiranni che desiderano bramosi l'Inghilterra. No, ti userò come tu hai usato me. Dopo qualche ora in compagnia dei miei uomini, ci porterai dal tuo re coniglio. No, non lo permetterò.
Niente! Al diavolo! Osate attaccarci nel nostro... All'inferno! Vi pentirete del vostro sacrilegio! Risparmiami! Non sono una minaccia! Controllerò se Brother ha preso la guarnigione. Non ci riesco. Sento che l'oscurità sta calando su di me. Ho paura. Perdonami, Hunvald. Dovevo essere più rapido. Hunvald, ascoltami. Hai superato la battaglia di Bottlestone. Questo graffio non può sopraffarti. Ho tanto freddo. L'inverno è già arrivato. Ti riscalderai presto con danze e idromele, amico mio. Forse no, Eivor. Credo che presto siederò con mio padre. Sarà fiero di me? Ti prenderà in grembo e ti accoglierà commosso. E ti dirà che non c'è uomo più fiero del proprio figlio. Sono felice di averti conosciuto, Eivor. Amico mio. Devi fare più di ciò che hai fatto. Controllerò se Brother ha preso la guarnigione. D'accordo?
È la tua ora! Vai per morire! Prendi questo! Forza! Fino alla fine! Il più è fatto! Assicurati che la guarnigione resti più forte! Io te voglio prendere! Cedete! Dio ci protegge nel suo giorno sacro! Sono in rotta! La città è nostra! Il Wessex cadrà! Jarl Guthrum, le nostre perdite sono molte, alcune gravi. Il re è fuggito! Il suo valletto è morto! La sconfitta li perseguiterà! E io sarò il loro signore prima che giunga la primavera! Guthrum, ascoltami! Soma è... è caduta! Soma... morta. Ora siede all'eterno banchetto. Nessuno ne è più degno. In molti sono caduti per noi. Meritano la pace. Sei pronto a onorarli? Devo parlare ai sopravvissuti. È finita, brother. Sei stato forte. L'ho visto, Eivor. Nel momento più nero, Brodir mi ha affiancato. E tutto è tornato come prima. Poi abbiamo vinto. E lui se n'è andato. Ci saranno altre battaglie. Sì. Ed è lì che mi troverai, Eivor. Tra la morte e il sangue, con Brodir a scortarmi, finché non sarò delle Valchirie. Mi hai dato più di quanto potessi mai chiederti. Come potrò ripagarti? Tienilo nei tuoi pensieri, poiché se un uomo è celebrato per le sue gesta e cantato nelle saghe, non morirà mai.
Erke, ti vedo molto pensieroso. Stowe non l'ha presa bene. Sai quanto sia sensibile. Un uomo di fede e di saldi principi. Capisco il suo tormento. Sostenerti lo ha messo alla prova. Lo riporterò a Lunden. Forse là ritroverà un po' di conforto. Sei tu il suo conforto, Erke, non la vostra città. Saprai assisterlo. Non sei ferito, Defter? Grazie, nient'altro. Ho accolto il Signore nel mio cuore e lui ha vegliato sulle mie umili ossa. Quanti sono caduti, siedono al suo fianco. E che ne è dei miei amici pagani? Credevo nella dannazione per coloro che rifiutano la sua luce. Ma oggi abbiamo onorato una meravigliosa amicizia. Anche se il tuo Cristo predica la pace. Così faremo anche noi, cristiani e pagani fianco a fianco, senza persecuzioni. Il tuo Cristo ne sarebbe felice, credo. E anche la tua Freya. Egli verrà a giudicare i vivi e i morti. Deorlaf, Gedrich, avete un'aria solenne. Profanare una festa sacra con sangue e morte. Temo che Dio non mi perdonerà mai per questo. Se il tuo Dio fosse stato con Alfred, non avremmo vinto. Forse hai davvero compiuto il suo volere. Alfred è vivo. E io sono due volte suo nemico. Dammi un'altra battaglia e lo sarò tre volte. Ormai è indebolito, non è più una minaccia. Quella serpe potrebbe sorprenderti. L'espiazione è una via lunga e solitaria. E presto partirò per compiere i miei primi passi. Il tuo debito è pagato. Ti auguro di raggiungere la meta. Pensi che arriverà un giorno in cui vincere non sarà abbastanza? Puoi sempre batterti con me se ci tieni a farti umiliare e a mangiare la polvere. Ti sconfiggerei con la mia sola presenza. Goditi la vittoria, Eivor, qualunque cosa ti porti. Solo i codardi credono di vivere per sempre. Ti ringrazio, Stowe. Sei venuto in mio aiuto, ma eri libero di non farlo. Eppure mi si spezza il cuore al pensiero di ciò che abbiamo fatto oggi. È stato giusto? Non lo so. Ma ora è finita. Se Alfred avesse vinto, Norreni e Sassoni non sarebbero mai stati amici. Hai scelto la pace. Devi esserne fiero. Vorrei esserlo. E forse con il tempo lo sarò. La tua prima battaglia, Elorich. Ti sei battuto bene e con onore. È questa la gloria per voi danesi. Tenetevela. Ho visto morire Gunvald. L'ho visto spegnersi. Avrei potuto essere io. Da oggi non sarai lo stesso. E se ti accadrà, sarai forte. Ho perso troppo tempo a piagnucolare come un bambino. Ma ora non più, Eivor. Mai più. Ljubvina. Dei... non lo sapevo. Lui è... Taci. A che servono le parole, Eivor? Resta in silenzio. È morto per ogni giorno che mi è stato concesso con te. Per ogni tuo sospiro che mi sussurrava tenerezza. Io sono grata. Non avrò più le tue dita tra i capelli. Nelle tue braccia, intorno alla vita. I giorni si faranno freddi e sempre grigi. Addio, mio amato. Il mio cuore muore con te. Ciò che resta vivrà.
mio cuore è greve. E molti sono caduti per noi. Meritano la pace. Sei pronto a onorarli? Sì, non ho altro da dire. È tempo che i nostri amici abbiano la loro ricompensa. Farai tu gli onori? Non avranno niente. Vivevano, ora non più. I loro corpi diventeranno cenere. La loro saga è finita. Beh, questo tienilo per te. La vittoria è nostra. Ma il prezzo è stato alto. Jarl Soma, da sempre braccio destro di Guthrum. Lei rimarrà nei nostri ricordi da qui alla fine dei giorni. E Yor, guerriero, marito e amico, ha compiuto un grande sacrificio. E ora lo ripago. E Humbald, dal cuore gentile che ora siede accanto a suo padre. Che il suo Dio lo accolga a braccia aperte. Che siano liberi di andare. I nostri amati, i nostri compagni caduti, che presto giungano alla meta. Guthrum. Quando l'intendente è morto, provava conforto nel sapere che avrebbe visto Dio. Era stranamente in pace alla fine, come se non stesse morendo. Ci trasciniamo nei nostri anni, bramosi, avidi. Versiamo sangue, razziamo oro e non ci basta mai. Questa vita non ci basta. Non proveresti pace sapendo che c'è qualcosa oltre tutto questo? Né guerra, né valore, ma quiete e pace. Penso che la speranza nell'aldilà sia solo un riflesso dei rimpianti in questa vita. Tutto ciò che voglio ora è stare tra i miei amici. È ciò che conta. Alfred mi ha fatto giurare lealtà sulla croce del figlio del loro dio. Quanta fede aveva in essa. Una cosa semplice, disadorna. Mi bruciava tra le dita, come se l'avessero estratta dalle fiamme. Una sensazione strana e potente, ma fuggevole. Non l'avevo mai provata prima. Che cosa farai ora? Farò ciò che devo. L'Inghilterra è casa mia, Eivor. E farò tutto ciò che serve per restare. Dovrei tornare da Suomboro e dirle della sorte di Humbald. Meglio che lo sappia da me e non da un estraneo.